Il nostro partner non ci fa perdere un giorno. Non si ferma nemmeno sabato o domenica. Esige molto e sa sempre quello che vuole. Per questo non ci siamo fermati un attimo. Si chiama natura. Però ci dona la gioia di creare qualcosa di inimitabile, che quest'anno vogliamo dedicare a chi ha l'Italia nel cuore. E ora ripartiamo tutti. Di slancio. Prosecco Doc. A chi ha l'Italia nel cuore. Signore e signori, un gran caloroso benvenuto a tutti quanti, ai cori, alla giuria e a tutti i partecipanti al concerto finale del 55esimo concorso nazionale Città di Vittorio Veneto. Io adesso sono qui per un momento per ricordare una persona molto importante che ci ha lasciato ieri all'età di 88 anni, il maestro Dino Stella, figura di riferimento per la coralità veneta, per la coralità nazionale e anche per la coralità europea. È stato consigliere ASAC fin dalla sua fondazione, vicepresidente dal 93 al 99, presidente Feniarco dal 1986 al 1999. È stato un grande amico anche del collaboratore del concorso di Vittorio Veneto e quindi vorrei che questa sera dedicassimo a lui i nostri canti, il nostro canto e anche un caloroso applauso. Grazie.
Buonasera. Signore e signori, gentili ospiti, autorità, buon pomeriggio e benvenuti alla fase conclusiva della 55esima edizione del concorso nazionale corale Trofei Città di Vittorio Veneto, con il concerto dei migliori classificati valido per l'assegnazione del 27esimo Gran Premio Efrem Casagrande. Sono 5 le regioni italiane rappresentate al concorso vittoriese. Infatti, i cori partecipanti alle varie competizioni provengono da Piemonte, Lombardia, Veneto, Friuli Venezia Giulia e Sicilia. Ricordo che tutte le fasi del concorso sono trasmesse anche in diretta online sulle pagine social del Comune di Vittorio Veneto e sul canale YouTube del Comune di Vittorio Veneto. Un saluto quindi anche al pubblico che ci vede in questo momento via web. Salutiamo le autorità e gli ospiti presenti in sala, tra questi i direttori di coro dello Study Tour promosso da ASAC Veneto, coordinati da Giorgio Ciusana, che hanno seguito tutte le fasi del concorso. Diamo il benvenuto anche alla Bassano Blue Spiritual Band, diretta da Lorenzo Fattambrini, che intratterrà il pubblico prima della proclamazione del vincitore del 27esimo Gran Premio Efrem Casagrande. Prima della cerimonia di primazione, però, io vorrei dare la parola al sindaco di Vittorio Veneto, Antonio Miatto, che invito sul palco. Prego, se vuole dire 2 parole. Grazie, 2 parole 2. Buongiorno a tutti e benvenuti a questa 55esima edizione, la più longeva d'Italia, della coralità. Io vi porto naturalmente i saluti della mia amministrazione e non vi nascondo la soddisfazione che abbiamo nell'essere riusciti, nonostante la pandemia, a tenere elevato il numero e la qualità degli eventi musicali e culturali che hanno connotato, nonostante tutto, questi 2 difficilissimi anni. Io per questo ringrazio il mio assessore Antonella Uliana e i suoi uffici che tanto hanno lavorato e tante soddisfazioni appunto ci hanno portati. Io ho tentato di avere qua fra i nostri ospiti anche il presidente della nostra regione, il quale non è potuto venire, ma ci ha mandato 2 righe che vi leggo. Pregiatissimo Sindaco Miatto, ringraziandola per il gentile invito, mi duole comunicare che a causa di concomitanti impegni non potrà presenziare i 2 concerti previsti nell'ambito del 55esimo concorso nazionale corale Trofei Città di Vittorio Veneto. Desidero formulare per il suo cortese tramite il mio applauso all'amministrazione comunale e all'intera compagine organizzativa per gli sforzi profusi nella pianificazione di questo importante appuntamento, capace di dare lustro alla tradizione corale dei nostri territori, nonché promuovere anche turisticamente il patrimonio storico e artistico di Vittorio Veneto. Auguro un meritato successo all'evento. Concludo porgendo i miei cordiali saluti e formulando il mio benvenuto in Veneto al coro giovanile italiano di ieri e all'altro coro che oggi ci allieterà. Sicuro verrà accolto dalla proverbiale ospitalità che contraddistingue la nostra gente, dottor Luca Zaia, che ringraziamo. Buon ascolto e buona festa a tutti. Grazie. La invito a rimanere sul palco perché tra poco cominceranno le premiazioni, per cui se mi può fare compagnia, grazie. Allora, la manifestazione organizzata, ricordo, dal Comune di Vittorio Veneto è realizzata con il patrocinio della Regione del Veneto e della Provincia di Treviso, il concorso di Feniarco, Federazione Nazionale delle Associazioni Regionali Corali, ASAC,
Associazione per lo sviluppo delle attività corali per il Veneto, sezione Coro ANA di Vittorio Veneto. Un ringraziamento poi speciale ovviamente va anche allo sponsor, il Consorzio della Denominazione di Origine Controllata Prosecco e alla Banca di Credito Cooperativo delle Prealpi Trevigiane che quest'anno ha sostenuto il concorso, che hanno sostenuto il concorso insieme, quindi grazie anche a loro. Un ringraziamento anche al coro giovanile italiano di Feniarco diretto da Petra Grassi e Davide Benetti che ieri sera nel Duomo di Serravalle è stato protagonista di un concerto straordinario. Un evento voluto dall'amministrazione comunale per celebrare il traguardo della 55esima edizione del concorso. Un grazie poi ai cori che hanno cantato in occasione di Aspettando il Corale, evento di promozione del concorso corale che si è svolto venerdì 27 maggio nella Cattedrale di Ceneda e al Museo della Battaglia di Vittorio Veneto. Il coro Accademia Tetracordo con direttore Maria Grazia Marcon, la corale femminile vittoriese con direttore Patrizia Tomasi, coro Anzano con direttore Paolo Stefan, coro Col di Lana direttore Sabrina Carraro, coro Code di Bosco direttore Gilberto Buriola. E un ringraziamento va inoltre agli studenti dell'Istituto Alberghiero Alfredo Beltrame di Vittorio Veneto, ai loro docenti e alla dirigente Letizia Cavallini per il servizio magnifico di accoglienza dei cori e del pubblico, quindi grazie anche a loro. Un ringraziamento e poi un ringraziamento anche ai coristi del coro ANA che hanno collaborato alla buona riuscita dell'evento e un ringraziamento infine agli esercizi pubblici e ai commercianti che hanno abbellito le loro vetrine in occasione del concorso e aderito alle proposte di convenzione offrendo agevolazioni ai coristi e ai loro familiari, per cui l'intera città grande, un grande ringraziamento direi per tutta la città. Grazie. E ora direi di dare inizio alle premiazioni, per cui inviterei sul palco l'assessore alla cultura Antonella Uliana, la commissione giudicatrice presieduta da Dario Tabbia e composta da Camilla Di Lorenzo, Andrea Figallo, Francesco Grigolo, Stefania Piccardi. Vi invito sul palco. Non li vedo, eccoli qua, si stanno alzando, grazie. Ricordo che la commissione artistica è composta da Carlo Berlese, che ricopre anche il ruolo di coordinatore artistico e di segretario della giuria, Stefano Daros, Alessandro Kirchner, Benedetta Nofri, Giorgio Susana. Invito sul palco il presidente Feniarco Ettore Galvani, il presidente ASAC Veneto Alessandro Raschi, il presidente del coro ANA Alessio Toffolon e il vicepresidente della sezione ANA Matteo Zambon. Invito inoltre i componenti del comitato artistico presenti in sala, Stefano Daros, Giorgio Susana, Alessandro Kirchner, il presidente del consorzio Prosecco Doc Stefano Zanette, il presidente di Banca Prealpi San Biagio Carlo Antiga. Grazie. Statevi più qua. Un po' più qua che così. E ora passiamo alle premiazioni. Per la categoria A, Polifonia Sacra a Cappella originale d'autore, il terzo classificato, diploma di classifica e premio di 700 euro, non è stato assegnato questo premio. Il secondo classificato invece è un ex equo, che riceveranno i due cori il diploma di classifica e premio di 500 euro ciascuno, il gruppo vocale Gocce d'Armonia di Marostica di Vicenza e il coro Città di Piazzola sul Brenta della provincia di Padova. Quindi invito sul palco, consegna il diploma il presidente della commissione giudicatrice Dario Tabbia e Stefania Piccardi, componente della giuria.
Il primo classificato, vincitore del trofeo Città di Vittorio Veneto, diploma di classifica e premio di 1.500 euro, va ai piccoli cantori di Barcellona Pozzo di Gotto, provincia di Messina. Consegna il trofeo Città di Vittorio Veneto il presidente di Banca Prealpi San Biagio Carlo Antiga e consegna il diploma al sindaco Antonio Miatto. Grazie. E poi sempre al direttore del coro Salvina Miano viene consegnata una targa offerta dall'ASAC, Associazione per lo sviluppo delle attività corali del Veneto, e consegna il premio al presidente ASAC Alessandro Raschi. Passiamo ora alla premiazione della categoria B, cori di voci bianche. Specifichiamo che in questa categoria hanno concorso 2 cori. Il terzo premio classificato con diploma di classifica e premio di 700 euro è andato a coro Voci Bianche della piccola Accademia di Musica di San Bernardino in provincia di Brescia. Consegna il diploma Camilla Di Lorenzo, componente della giuria. Il secondo premio di questa categoria non è stato assegnato. Invece il primo classificato, vincitore del trofeo Città di Vittorio Veneto, diploma di classifica e premio di 1.500 euro offerto da Banca Prealpi, è stato i piccoli cantori di Barcellona Pozzo di Gotto, Barcellona Pozzo di Gotto, provincia di Messina. Consegnano il trofeo Città di Vittorio Veneto il presidente del consorzio Prosecco Doc, Stefano Zanette, e il diploma al sindaco Antonio Miatto. E sempre al direttore viene consegnata una targa offerta dall'ASAC, Associazione per lo sviluppo delle attività corali del Veneto, e consegna il premio al presidente Alessandro Raschi. La categoria C quest'anno non è stata attivata, per cui proseguiamo con la categoria D, Vocal Pop, Jazz, Gospel e Spiritual. Terzo classificato con diploma di classifica e premio di 700 euro, il coro Nuova Armonia Piccola Accademia di Chiari, provincia di Brescia. Consegna il diploma il componente della giuria Francesco Grigolo.
Il secondo classificato di questa categoria con diploma di classifica e premio di 1.000 euro è stato Giovani Voci Bassano di Bassano del Grappa, provincia di Vicenza, consegna diploma Andrea Figallo, componente della giuria. Invece il primo classificato, vincitore del trofeo Città di Vittorio Veneto, diploma di classifica e premio di 1.500 euro, il coro Artemia di Tor Viscosa, provincia di Udine. Consegnano il trofeo Città di Vittorio Veneto il sindaco Antonio Miatto e il diploma l'assessore alla cultura Antonella Uliana. E al direttore del coro, Denis Monte, viene consegnata una targa offerta dall'ASAC, Associazione per lo sviluppo delle attività corali del Veneto, consegna il premio il presidente Alessandro Raschi. Per la categoria E, gruppi vocali, il terzo classificato con diploma di classifica e premio di 700 euro è stato il coro Città di Piazzola sul Brenta, provincia di Padova. Consegna il diploma al coordinatore artistico Carlo Berlese. Il secondo classificato, che riceverà il diploma di classifica e premio di 1.000 euro, invece è Alterati in Chiave di Cerano di Novara. Consegna il diploma il sindaco Antonio Miatto. Grazie. Il primo premio di questa categoria non è stato assegnato. E allora passiamo agli altri premi. Il premio di 300 euro, offerto dal coro ANA e dalla sezione ANA di Vittorio Veneto in memoria del maestro FM Casagrande, al direttore emergente che ha dimostrato particolari doti interpretative, non è stato assegnato. Il premio di 500 euro, offerto dall'ASAC per il coro veneto iscritto all'associazione stessa, ritenuto migliore dalla commissione giudicatrice, viene assegnato ex aequo ai cori Gruppo Vocale Gocce d'Armonia di Marostica, provincia di Vicenza, e il coro Città di Piazzola sul Brenta di Padova. Consegna il diploma il presidente di ASAC Veneto, Alessandro Raschi.
diploma sempre Alessandro Raschi consegna il diploma, essendo un ex EPO. Il premio di 300 euro per la migliore esecuzione di una composizione polifonica rinascimentale è stato assegnato al gruppo vocale Gocce d'Armonia di Marostica, provincia di Vicenza, per il brano O Domine Jesus Christe di De Victoria, 1548-1611. Consegna il diploma Alessandro Kirchner. Il premio di 300 euro al complesso, che nel programma ha dato maggior rilievo a composizioni ed elaborazioni di autori italiani viventi, tenuto conto anche della qualità dell'esecuzione, è stato assegnato al coro Città di Piazzola sul Brenta, provincia di Padova, diretto da Paolo Piana. Consegna il premio Giorgio Susana. Infine, il premio di 300 euro che tra le varie categorie ha presentato il progetto programma ritenuto più interessante dalla giuria, tenuto conto anche della qualità dell'esecuzione, è stato assegnato ai piccoli cantori di Barcellona Pozzo di Gotto, provincia di Messina, per il progetto Piovono violette, la magia delle emozioni nei compositori del Novecento storico, diretto da Salvina Miano. Consegna il premio Stefano Da Rossa. Io presento ognuno tutti insieme e ognuno e poi presento il secondo. Va bene, io ringrazio tutti voi, vi faccio anche accomodare così diamo il via al concerto finale, lasciamo spazio alla musica. E quindi diamo via dunque al concerto dei cori migliori classificati, vincitori del trofeo Città di Vittorio Veneto, valevole per l'assegnazione da parte della commissione giudicatrice del 27° Gran Premio Efrem Casagrande. Il programma prevede la categoria B, il coro di voci bianche, dove ha vinto i piccoli cantori di Barcellona Pozzo di Gotto, provincia di Messina, con direttore Salvina Miano, al pianoforte Dario T. Pino, e sentiremo i brani di Hindemith, The Sea Gypsy, Bettinelli, I mari della luna, Poulain, Le Chant Perdu, Britten, Jetsman, The Ride by Nights e Begone Dull Care.
sunset, I am fretful with the pain, for the wonder thirst is on me, and my soul is in cover. There's a schooner in the offing, with her topsails shod with fire, and my heart has gone aboard there for the islands of this side. I must forth again tomorrow with the sunset. I must be all done and trail or rapture in the wonder of the sea.
Brinda più in grande. Prosecco Doc Rosé. Osa il rosa. Sentiamo ora per la categoria D, vocale, pop, jazz, gospel e spiritual, il piccolo coro Artemia di Tor Viscosa in provincia di Udine, diretto da Dennis Monte. Ocean Drum e Floor Tam, Mattia Martingig. Mi auguro di averlo pronunciato correttamente. E sentiremo Bjork con arrangiamento di Cadario, Yoga. Merritt con arrangiamento sempre di Cadario, The Book of Love. E di Elisa Toffoli con arrangiamento Cadario, The Waves.
facts and figures, and instructions for dancing. But I love it when you reach to me, and you can read me anything. The book of
brinda più in grande. Prosecco Doc Rosé, osa in rosa. Ed ora per la categoria A, musica sacra a cappella originale d'autore. Sentiremo i piccoli cantori di Barcellona Pozzo di Gotto, provincia di Messina, diretti da Salvina Miano, e sentiremo di Johansson Pater Noster, Duruflé Tota Pulcra Es, di Scalici Pulcra Es. Quotidianum
Sicut et nos dimittimus, debitoribus nostris. Dimitte nobis et dimitte nobis, dimitte nobis debitus debitus. Sicut et nos dimittimus, debita, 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 debitoribus nostris, debitoribus nostris, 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 debitoribus nostris, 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 et dimitte nobis debitus debitus debitus. Sicut et nos dimittimus debitoribus nostris. Dimitte nobis debita nostra, debita nobis debita nostra, debita nostra. Et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo.
brinda più in grande. Prosecco Doc Rosé, osa il rosa. E ora dobbiamo lasciare il tempo alla commissione giudicatrice di ritirarsi per decretare il vincitore del 27° Gran Premio Efrem Casagrande. Però, mentre noi aspettiamo, direi che potremmo rilassarci, divertirci un po', per cui avremo il piacere di ascoltare ora la Bassano Blues Spiritual Band, diretta da Lorenzo Fattambrini, al quale cedo volentieri il microfono. Eccolo qui, prego. Grazie. Mi abbandoni. Sono molto felice di essere qui quest'oggi perché, come accennavo già prima all'assessore, sono legato affettivamente a questo palco, a questa città. Quindi mi onora moltissimo essere qui per sostenere questo momento, che dovrebbe essere un momento anche gioioso di attesa. Siamo in un contesto corale, quindi se osservate nei vostri foglietti di sala, da qualche parte ci devono essere delle note scritte qua e là. Se vi va di cantarle con noi, siete liberissimi di farlo. Spero che vi vada. Intanto vorrei la mia squadra tecnica a sistemare un po' di cose qua in mezzo. Allora, siete felici di essere qui a questo concorso? Non vi sento convinti. Succede una volta all'anno ed è una volta straordinaria, quindi direi sì! Oh, là, così mi piace. Anche perché purtroppo non sono stato qui nei giorni seguenti e non sono stato qui stamattina, ho potuto seguire solo nel momento in cui era presente la diretta online e quello che ho sentito è stato veramente straordinario. Non lo dico per piaggeria. Davvero in questa edizione di concorso si sono sentite cose straordinarie. Quindi grazie all'organizzazione del concorso, grazie alla città di Vittorio Veneto che sostiene questa iniziativa ogni anno, sempre. Grazie Feniarco, ASAC, che sostengono a loro volta questa circostanza di musica, di bella musica corale. Questo è un momento di festa, è un momento in cui davvero dobbiamo mettere in gioco le nostre voci. Noi cercheremo con la Bassano Blues Spiritual Band di coinvolgervi. Accennavo prima a qualcuno, siamo qui come dei giullari. Facciamo intrattenimento, ma facciamo anche musica col cuore. Quindi grazie per la vostra presenza e per quanto potrete regalarci. Sono quindi onorato di chiamare sul palco la Bassano Blues Spiritual Band. Un applauso per gli strumentisti.
e il pubblico del Nazionale. Molto bene. Avete le mascherine, ma potete cantare? Cioè, io continuerò a dirvelo per tutta la durata del nostro intervento. Potete ballare? Anche. Si può. Potete battere le mani, fate un po' quello che volete, divertitevi. Il prossimo è un altro gospel, questa volta tratto dal repertorio dei Brooklyn Tabernacle Choir. I was made to live for you, è un po' l'emblema di tutti i gospel. Io sono stato costruito, creato, solo per rendere la lode a te. I was made to live for you.
Grazie. Ora in questi due brani c'era anche il problema della lingua, quindi un po' di difficoltà ci poteva stare. Il prossimo brano è in italiano ed è un brano che doverosamente, rispettosamente e eccezionalmente vogliamo dedicare a chi ci ha lasciato un anno fa, Francesco Battiato, in arte Franco, il quale, tra le tante cose che ha scritto nella sua ricerca mistico-musicale, certamente ha lasciato nel cuore di tutti noi un brano che si riferisce all'aver cura di noi stessi, del mondo in cui viviamo, degli altri. Aver cura. Quell'aver cura che oggi sembra sempre di più mancare come attenzione. Ecco, la cura di Franco Battiato, un brano al quale ci siamo avvicinati con molto rispetto, proponendo questa nostra rilettura che, come noterete, finirà con quasi una danza evocativa, sciamanica. E Yendeia trovate nel vostro foglietto. Se vi va, cantatela con noi, la cura. turbamenti che da oggi incontrerai per la tua via. Dalle ingiustizie, dagli inganni del potere, dai fallimenti che per tua natura normalmente attirerai. Ti solleverò dai dolori e dai tuoi spazi d'umore, dalle ossessioni delle tue manie,
Filippo Stocco al pianoforte, Alessandro Cozza alla batteria, Roberto Bellotto al basso. Grazie. Adesso immaginiamo tramonto africano. È notte. Sentiamo il vento tra le fronde. Vento, no bora. Vento. Morbido. È una lieve brezza che muove le palme. E in questa... non la sento più. Mi ho spaventato. E in questa brezza notturna gli animali notturni cominciano a svegliarsi. È meraviglioso essere in un concerto dentro un contesto corale, perché cogliete subito le cose. Su, sentiamo. Liberate l'animale che è in voi. Forza. Ecco che in lontananza cominciamo a sentire già morti. Ecco che in lontananza cominciamo a sentire gli echi del villaggio che si riunisce intorno al fuoco.
con me. Oh, oh, oh. Oh, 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 oh. Oh, oh. Oh, oh, oh. Yeah. Hey, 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 hey. Le, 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 hey, hey, hey. Le, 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 hey, hey, hey. Para pa pa para pa pa. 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 Give peace a chance. Grazie. Grazie al Nazionale di Vittorio Veneto. La Bassana Blue Spiritual Band. Filippo Stocco, Alessandro Cozza, Roberto Bellotto. Grazie a tutti voi. Ah, che bello. Che bello, o no? Che bella la musica. Ed eccoci all'assegnazione del 27° Gran Premio Efrem Casagrande. Ma prima di annunciare il risultato, vorrei dare la parola al presidente della commissione giudicatrice, Dario Tabbia. Buonasera a tutti. È sempre emozionante stare sul palco di un concorso che da sempre è stato un punto di riferimento per la coralità italiana. Da parte mia non posso che ringraziare i miei colleghi di giuria per la competenza, per la serietà e la simpatia con la quale siamo riusciti a lavorare. Ci tengo a ricordare che non si tratta mai di esprimere dei giudizi. Io credo molto in un valore orientativo, quasi didattico, di un concorso che non è altro che una fotografia di questo momento nel percorso di ciascuno dei complessi che si è avvicendato. Però mi piacerebbe che questa edizione venisse ricordata come l'edizione nella quale tutti i cori hanno vinto, perché si colloca in un momento storico indubbiamente molto particolare. Fu proprio uno scrittore russo, Dostoevskij, a dire: sarà la bellezza a salvare il mondo. E in questo momento
io credo che sia doveroso, anche da parte mia, a nome dei miei colleghi, ringraziare tutte le persone che hanno partecipato, ogni singolo corista di qualsiasi età, ogni singolo maestro, perché con il vostro canto siete riusciti a portare un po' di quella bellezza e quindi a dare un po' un contributo che serve a salvare questo mondo che in questo momento è particolarmente in difficoltà. Ecco perché, ripeto, voglio esprimere il mio ringraziamento, perché mai come questa volta essere stati presenti a questa manifestazione culturale, non un concorso, ma una manifestazione culturale, è importante. E quindi mi sento di ringraziare chi ha partecipato, chi ha cantato, chi ha diretto, chi ha organizzato, chi ha ascoltato, perché con la vostra semplice presenza di questo mondo malato avete fatto capire da che parte stare. Grazie. Grazie. Il trofeo è dedicato alla memoria di Efrem Casagrande, fondatore e anima artistica del concorso, nostro illustre concittadino, che ha portato nel mondo il nome di Vittorio Veneto. Invito il sindaco Antonio Miatto e il presidente di Feniarco Ettore Galvani qui sul palco. E ci siamo. La commissione giudicatrice ha deliberato a scrutinio segreto di assegnare all'unanimità il 27° Gran Premio Efrem Casagrande al coro I Piccoli Cantori di Barcellona Pozzo di Gotto, provincia di Messina, alla formazione giovanile, la categoria A, musica sacra, cappella originale d'autore, diretto da Salvina Miano. La Feniarco, Federazione Nazionale Italiana delle Associazioni Regionali Corali, consegna il Gran Premio di 1.500 euro e una targa ricordo. Quindi invito sul palco il direttore del coro. Consegna il premio il presidente Feniarco Ettore Galvani e consegna il diploma al sindaco Antonio Miatto.
Un momento, c'è ancora un'altra cosa da consegnare, perché la cioccolatteria di Serravalle desidera offrire al vincitore del Gran Premio Efrem Casagrande un dolce omaggio appositamente realizzato dal proprio laboratorio artigianale in occasione del concorso nazionale corale, e per la sua consegna invito a tornare sul palco l'assessore Antonella Uliana. Prego, è di qua. Termino ora con loro sul palco. E con questa immagine termina la 55esima edizione del concorso nazionale corale Trofei Città di Vittorio Veneto. Io vi saluto, vi ringrazio e vi do appuntamento all'anno prossimo con la 56esima edizione. Grazie mille, buona serata a tutti. Grazie. Beyond all care, I pray be gone from me. Beyond all care, you and I shall never agree. Long time has I've been dying here and fail on who's you. And if we don't care, nobody shall have their will. Too much care will make a young man turn grey, and too much care will make a young man turn grey. My wife shines and I will sing and merrily pass the day. For a holy talk for the wise and saves the dark don't care away. Grazie, bravissimi. Arrivederci a tutti alla prossima edizione, anche 2023. Il nostro partner non ci fa perdere un giorno. Non si ferma nemmeno sabato o domenica. Esige molto e sa sempre quello che vuole. Per questo non ci siamo fermati un attimo. Si chiama natura. Però ci dona la gioia di creare qualcosa di inimitabile, che quest'anno vogliamo dedicare a chi ha l'Italia nel cuore. E ora ripartiamo tutti. Di slancio. Prosecco Doc. A chi ha l'Italia nel cuore.